Benvenuto nel secondo episodio della nostra esplorazione del linguaggio silenzio dell'arte. Se il primo episodio parlava di Frida Kahlo, questo nuovo capitolo si concentra su di voi lo spettatore e su alchimia che si opera tra un'opera e la vostra interiorità. Come fa un artista a trasferire una emozione senza una sola parola, senza una riga di dialogo? Come può una semplice composizione pittorica accelerare il vostro battito cardiaco o al contrario rallentare la vostra respirazione? La risposta risiede nel linguaggio universale e profondamente radicato del colore e delle forme. I colori hanno un impatto psicologico diretto e miserabile. Il rosso è il richiamo della passione, dell'energia debordante, ma anche l'allarme della rabbia o il segnale di pericolo imminente. La sua lunghezza d'onda corta agisce come uno stimolante. Il blu, al contrario, calmo, evoca la tranquillità, l'immensità del cielo o la tristezza. Questo colore freddo rallenta il nostro sistema nervoso e che inventa la raccoglimento. Gli artisti utilizzano questa conoscenza quando un compositore utilizza le note musicali per orchestrare una melodia emotiva per comporre paesaggi pittici che si parlano direttamente. Per illustrare questo potere interazione in monocromi che dominate da un solo e unico colore. Nel suo celebre estrasiante periodo blu, Picasso utilizza quasi esclusivamente questo colore per raffigurare la povertà, la solitudine e la disparizione dopo la perdita di un caro amico. Il blu freddo e saturo crea una melancolia palpabile, un'atmosfera di lutto persistente, invitando lo spettatore a provare profonda empatia per queste figure isolanti, questi corpi immobilizzati nel silenzio e nella dignità della loro pena. All'opposto di questa narrazione figurativa troviamo l'astrazione pura. I grandi computer di colore di Marco Rothko si immergono in un'esperienza puramente contemplativa, quasi mistica. Il giallo incandescente o il rosso profondo e vibrante si impongono per la loro intensità e la loro scala monumentale. Rothko non cercava di rappresentare, cercava di creare un luogo dialogo intimo dove lo spettatore potesse provare grandi emozioni, tragiche o estatiche, di fronte all'immensità della couleur che sembra vibrare e respirare davanti a lui. Questa arte astratta, nel suo radicale semplicità, mira direttamente alla nostra regolazione emotiva. Chi chiede di sentire prima di capire, ma non chi sono solo i colori. Le forme, le linee e la composizione possono anch'esse essere un potente motore emozionale. Prendiamo l'espressionismo tedesco, come le sue forme torturate, le sue prospettive deformate e le sue linee acute. Quasi minicaggio, questa arte forza la nostra empatia. Artisti come Egon Schiele si confrontano con la vulnerabilità, l'angoscia e quella che potremmo definire la bruttanza esistenziale. Quest'arte inquietante è una specie dell'angoscia collettiva dell'epoca, creando una connessione profonda, sincera e talvolta violenta con il pubblico. Quando l'armonia classica della forma essa esprime il caos interiore. In definitiva, l'arte è una potente passerella emotiva. Offre uno spazio protetto per confrontare ed elaborare i nostri sentimenti.
facendoci provare emozioni complesse, tristezza, angoscia, gioia, ma in tutta sicurezza. A distanza, un primo passo verso la cura, la guarigione. Insegna a nominare e a tollerare l'estensione della nostra stessa tavolosa interiore. Nel nostro ultimo episodio esploreremo costantemente come questa contemplazione, questa catarsis, diventò uno strumento di benessere quotidiano e di sviluppo personale. Daremo le chiavi per utilizzare la potenza dell'arte nella vostra regolazione emotiva.